Sono Roberto Donà, terzo di una generazione di fabbri. L'attività è di famiglia, di mio nonno, e lavoriamo nel settore vetro sin dal 1923, il prossimo anno sarà il centenario. 100 anni di esperienza a Murano mi fa sentire parte di questo mondo e considerare il vetro anche parte della mia cultura, perché sono cresciuto in questo ambiente. Sono molto coinvolto nelle varie attività, nelle manifestazioni per il vetro, e mi sento di ridare qualcosa a ciò che mi ha fatto crescere, anche non solo economicamente ma anche emotivamente, perché lo vivo profondamente. E uno dei miei desideri è portare avanti un progetto che riguarda l'università. Lo sto spingendo con un grandissimo desiderio, perché penso che sia molto importante che i giovani vengano coinvolti ancora in questa tradizione a Murano, ma anche conosco personalmente il mondo del vetro anche fuori, e i giovani sono veramente partecipi e amano veramente l'arte del vetro. Questo progetto spero possa avere continuità, lo sto aiutando e spero che qualcuno se ne faccia carico, e sono ulteriormente felice di ricevere il premio proprio per poter parlare di questo. E vorrei, il mio desiderio appunto, che chi ha la possibilità di prendersene carico dia un'ulteriore energia per creare un futuro e una continuità nel vetro a Venezia. Ringrazio l'Istituto Veneto di Scienze, Lettere ed Arti e la Fondazione Musei Civici di Venezia per l'assegnazione del premio Glass in Venice 2022. Ne sono molto onorato.